Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati su SimiGamer, ben ritrovati su Call of Duty World War 2 Da oggi inizieranno delle serie di sfide tra me e Jessica in uno contro uno Ovviamente ogni sfida avrà le sue regole Questa prima sfida prevede che tutte e due ci tentiamo di uccidere con la pistolina, la P-08 Vi faremo vedere il video così andremo a vedere come va a finire Mi scuso subito perché in questi video non ci sarà la webcam Essendo split screen, la webcam avrebbe dato molto pastidio Quindi buona visione della prima sfida T'ho visto io? 1-0 per Slimi Fammi capire ma è la giusta, l'ho tirato questa pistola? No, è a colpo singola, con tutte le pistole Jessica Merda schifa Solo pistola Eh oh, se fatta la sfida solo pistola Anch'io però Anch'io però c'è una mira E va bene Ora che la fai Uno pari Ricordati solo pistola Io ci fai Jessica Non ci sono Jessica Non ci sono GSG Sì, ti vedo Che cazzo mi ha tirato Devo stare E due A casa Bella Bella Vieni qua Bella Guarda mia carica e vigitea Voglio darei vincita Vemba Dove sei Jessica Non ci sono Sì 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 Hai fatto il giro Sì Ti vedo Dove cazzo sei Io so che sei qui Stai salendo da qualche parte Dove cazzo sei andata Non posso guardare Cosa fai te Non puoi Possiamo metterci 18 ore Ecco sei Fanculo Tiro di lunga città Fanculo Braolo Siamo due pari Bella Siamo due pari La partita dura 10 minuti Bella Io ci vediamo Di l'idrafia Vabbè Ho quello che Mai taglio No Zitta Zitta Ho sentito io Se non cammini A covacciato Io ti vedo Se ti senti Pucchiato E vabbè Per arrivare A prenderti Covacciata E' già sparita E io Ma la pacca Chi sei Oddio Mi hai visto Sì ti ho visto Ma hai sparato Anche Ti vengo a prendere Con la torpeda blu Ti vengo a prendere Con la torpeda blu Che cosa è andata Che è andata Figlia Ancrocchia E il 4 a 2 Guarda Ieri ti ho fatto il culo Arriva ora Ieri mi ha fatto il culo Ragazzi I pistoni Mi stanno sulle palle Ieri mi ha fatto il culo Vabbè La prossima volta Si fa la sfida Con la pala La prossima volta Si fa la sfida Con la pala E vediamo un po' Che vince Con la pala Ma dove cazzo Non vi legge Sera Certo non te lo dico Dove sono Dimmi dove sei Ti stai nascondendo Bisogno di guardare Dove sono Da sotto Non riesco a capire Dove sei In questo momento Guarda Eh no Come no Ora si So dove sei passata Ma non ti raggiungo In tempo Se ti scatti È il momento Della sua vittoria Jessica Eh vabbè Non ho più punizioni Jessica Ti vedo Ci potremmo incontrare Io non posso più Hai avuto la tua vendetta Ho finito Le munizioni E ora ci sono ritornata Eh sì Ora mi sono ritornata Infatti è per quello Che non dobbiamo mai Sprecare le munizioni Jessie Where are you Jessie Non ci sono Jessie Dove sei Ci sca Sono a fare la spesa Hello Jessica Dove è al penny Sì È al penny Jessica Che fai il penny Jessica Vuoi che ti accompagni al penny Vuoi che ti accompagni al penny Sì Accompagnami Subito anche Grazie Oh Siamo circa 4 Bella Che ti credi Di vincere adesso No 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 Non so Mai direi mai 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 Ma minchia sei E io Eh io Bado a Jessica Eh io Bado a Jessica Eh io Dio Smetti Ti fai cosa Ti vedo Lo so dove sei Dove ne hai da prendere I'm coming Merda schifa Dove stai scappando Merda vedi che devo ricaricare Cazzo E che cazzo Non mori mai Vieni qua Vieni qua Vieni qua Come here Come here Questa è guerra allora Buona guerra allora Bella Stiamo girando la guerra Ma te ti sei innamorata Di quel posto là Non c'è problema Jessica Non c'è problema Ti vengo a prendere Con la mia torpa Dove Sei un po' camperona Ovvio Sei una camperona Di merda Quanto siamo? 6-5 per me Per poco Perché per poco? Ora mica vince Che ti credi Di vince? Vieni vieni Tanto so che sei qui Ma scendibili E siamo a pari Vieni la bella D'aspetto Bastarda Abbiamo un minuto e 39 Te mi guardi E sai da che parte Di te arrivo Vero? Che sei furba Che sei furba Ma io sono Che furba di te Merda Stronza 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 Vieni dai dai Vieni ma ricerca Vieni dai Da che parte vuoi venire? Mi stanno Cercare Siamo 7-6 Vi pareggiata Nooo Non ce la facciamo Oddio Forse Questa è la botta del secolo È il recuperone Vesta Ma è da Nooo E vai E vai E vai È bella È ancora finito C'è ancora 30 secondi C'è ancora 30 secondi Tic tac Tic tac Tic tac Tic tac Tic tac Tic tac Sei una camperona Di merda Eh 7 secondi Yahoo E va a vincere Sei la camperona Di merda Ok ragazzi Dopo aver visto Questa Questa camperata Di merda Di Jessica Guarda Ti ha dato il codolo Sarà molto brava Visto Va beh Ti ho ammazzato Di qua Va bene Jessica Va bene Va bene Sei la camperona Voglio la divincita Ok ragazzi vi salutiamo così vi ringraziamo per averci visto Jessica ha vinto con due punti di scarto Jessica che fai? non dici più niente? no sono totalmente scioccata che tieni conto che è successo hai riuscito a vincere ragazzi con due punti di scarto Jessica va bene vi salutiamo, ringraziamo per aver guardato il video per che questo video vi sia piaciuto se vi è piaciuto iscrivetevi al canale e lasciate un bel like e condividete il video ci vediamo nel prossimo video e io avrò la mia di Vinci in questa vita o nell'altra più nell'altra che in questa ciao ragazzi